Favore in chiusura per Olympic Nord Fro. Paolo Bindi in sediolo, vediamo il lancio. Con la velocità iniziale di Patroclo e di Playboy che si avvantaggiano su Orlando Blu e Pussicchetto M. Poi è Orlando Blu che scende in corda attaccato da Patroclo e FKS, più a largo Playboy. Patroclo cerca di ripiegare ma lo anticipa Playboy che riesce a farlo fuori, sistemandosi direttamente in scia Orlando Blu. Così Patroclo all'esterno, mentre in terza posizione alla corda c'è Pussicchetto M, a largo anche Olympic Nord Fro. Intanto il quarto iniziale, in 29 e mezzo, leader Orlando Blu su Playboy, Patroclo di fuori. Ancora Pussicchetto M all'esterno, migliora anche Olympic Nord Fro che si trascina. Pocket Cronos, poi in coda c'è New Dream Rex intanto dopo 600 in 45.2. Andatura leggermente rallentata però un minuto e sette decimi il passaggio davanti alle tribune. Più pariglie dopo un giro di gara con in coda Prodigio. Si mantiene in vantaggio Orlando Blu, all'esterno si impegna comunque Patroclo FKS, se ne va il chilometro iniziale in uno 16.8. A ridosso rimane Playboy con a lato Olympic Nord Fro seguito da Pocket Cronos. Tanto allunga Orlando Blu a 450 dalla conclusione. Rimane comunque a contatto Patroclo FKS che prova a sistemarsi in corda, tagliando fuori Playboy e riesce così a sistemarsi in scia Orlando Blu. A questo punto prova anche Olympic Nord Fro. Completamento della curva finale, ingresso in retta d'arrivo, si presenta in testa Orlando Blu. In seconda posizione ancora Patroclo FKS. Orlando però controlla la situazione nel finale. Orlando Blu in percorso di testa viene a concludere netto il secondo posto sul palo. E ancora per Patroclo FKS. Al terzo è Olympic Nord Fro 1.15.2. Il raguaglio conclusivo ancora 29.6 a chiudere. Ottimo rientro per Orlando Blu e Michela Rossi a segno. 3.37 la quota al totalizzatore per questo allievo di Salvatore Valentino. Eccellente secondo posto per Patroclo FKS dopo intero percorso scoperto all'esterno.